Era questa. Era spenta. Ma niente. Ma niente. Il Montessa non si spegne. Non si spegne e pisce anche benzina. Quindi ce n'era un'altra. Non è bella come quella là. Devo prendere questo qua. Devo prendere questo quando arrivo e lasciamo andare di là. Eh bravo di là perché di là. A destra vai giù al lago la moto. Io mi ricordavo ce n'era un'altra in salita là. Ce n'è un'altra ancora. E prima o poi le fai tutte. E ricordarsi di accendere la telecamera quello dietro. C'è un'altra. C'è un'altra. C'è un'altra varianza. Sa che loro sono passati di là? C'è un'altra. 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 C'è un'altra.